ferirsi d'amore nel viaggio della sera, con l'anima tra i versi di una poesia, tra una visione divina nascosta nella foschia. Ogni silenzio proviene da un malinconico abbandono. Nel viaggio della sera si torna a casa con il proprio destino, con il proprio dolore, con la consapevolezza del reale, ma avendo sempre un sogno da contemplare. Nel viaggio della sera tutto diventa più fragile e delicato. Il cuore parla d'amore con un filo di voce. Lo sguardo si affatica a guardare l'orizzonte che si allontana.